In questo video, che è anche un tutorial, vi farò vedere una volta per tutte come si fanno i test sui bot di trading sia su MetaTrader 4 che su MetaTrader 5. Anzi, oggi facciamo degli stress test, ovvero portiamo al limite un bot facendo lavorare in condizioni praticamente impossibili. Spread altissimi, latenza enorme, lo metteremo veramente a dura prova, simulando le peggiori condizioni. Esattamente come si fanno i test di sicurezza portando al limite i veicoli, gli aerei, testandoli in condizioni estreme, in condizioni di tormenta, faremo lavorare un bot professionale nelle condizioni di 30 anni fa. Simuleremo connessioni con latenza enorme, spread e costi di trading altissimi, oggi introvabili, solo per vedere come si comporta. Oggi proveremo a schiantare un bot professionale. Utilizzeremo dati reali esclusivamente al 100%, lavoreremo sul gold, uno degli asset più tradati, e iniziamo adesso. Attendete fino alla fine perché tireremo le conclusioni e ci sarà un omaggio per tutti coloro a cui piace fare dei test. Siccome sono un professionista, in questa fase di test utilizzerò il mio Scipio Velox, che è un bot professionale di grado istituzionale, e per correttezza vi dico che potete gratuitamente replicare e verificare i test che vedrete caricando gratis la demo di questo bot ed utilizzandola sul tester di strategia. Il link per farlo lo trovate in descrizione del video. Bene, iniziamo subito. Iniziamo dalla piattaforma MetaTrader 4, la piattaforma sicuramente più conosciuta, più distribuita. Imposterò Scipio Velox sul Gold con modello ogni tick, quindi la completezza dei tick. Proveremo prima su timeframe M15 con impostazioni 50 punti di spread. E qui c'è da fare una precisazione perché 50 punti di spread non è uno spread normale, è uno spread che si usa nei test, nei crash test, dove si cerca di schiantare il bot, ok? In media lo spread è tra i 20, 25 e 30 punti base, noi ne useremo 50. Cosa vuol dire? Che ogni trade che farà avrà un costo in eccesso rispetto al costo reale di mercato. Per quello che riguarda le impostazioni, utilizzerò le impostazioni default con $10.000 di deposito, 0,1 di lottaggio, stop loss e trailing stop, non tocco niente, via al test. Vediamo come prosegue l'equity. Equity molto costante, in rialzo, naturalmente il saldo del conto continua a salire molto velocemente, quindi va benissimo anche sui 50 punti di spread. Direi che il risultato è molto interessante, vediamo a quanto arriva come risultato e poi vedremo soprattutto i dati di profit loss e di drawdown, che però vedo non ci sono dei picchi a ribasso dell'equity, quindi l'idea è che sta andando veramente bene. Ora vediamo il risultato finale, eccolo qua, risultato finale direi molto interessante. Prima di tutto c'è da confermare che la qualità dello storico è completa, 99,90% dei tick, barra tutta verde, profit loss 3,99, cosa vuol dire che per ogni dollaro perso si sono fatti $4 di profitto, drawdown massimo 0,32%. Fermiamoci un attimo su questo dato, lo ripeto, drawdown massimo 0,32%. Direi veramente un risultato molto interessante. Prossimo test, subito andiamo a stressare ancora di più il bot e lo mettiamo sempre con le stesse impostazioni, M15, tutti i tick, ma questa volta 100 punti di spread. Attenzione, è il massimo che permette MetaTrader 4, 100 punti di spread, vuol dire che c'è $1 intero del gold di spread per ogni singolo trade e sappiamo che Scipio Quant fa migliaia di trade. Le impostazioni default sono le stesse. Bene, mandiamo il test, via. Vediamo se qui l'equity cresce nella stessa maniera. Vedete ci sono un po' più di gobbe, ci sono un po' più di zig zag, perché ovviamente il costo del trade è altissimo e ne risente un pochino. Il risultato finale non sarà mai così alto come il risultato precedente, che era comunque con 50 punti base. Questo è con 100 punti base. Nessun broker ha 100 punti base. Risultati finali, 99,90% di qualità del tick, profit loss 2,74, max drawdown 0,93. Il risultato, invece che quadruplicare il conto, l'ha solamente triplicato, quindi il costo si sente, però l'andamento dell'equity è stato veramente costante. Direi veramente un ottimo risultato. Andiamo a fare adesso un altro test che mi interessa molto perché dopo questi test sui 15 minuti proviamo a passare al time frame 30 minuti.
sempre un time frame intraday, ma un time frame non molto usato per far trading. Sempre le stesse impostazioni, M30, e adesso partiamo direttamente dallo spread 100 punti, lo spread massimo. Mettiamolo subito sotto stress, vediamo come performa e vediamo se fa più o meno gli stessi risultati. Impostazioni sono quelle default, via al test, vediamo la curva dell'equity. Ecco, questo è veramente importante. La curva dell'equity continua a salire senza sconti importanti, senza cadute, vuol dire che veramente il bot sta funzionando veramente molto bene. Non sono finiti qui i test, adesso farò uno stress test ancora più pesante, però in questo caso tiriamo i risultati. Da 10.000 è passato a 25.000 euro di saldo in un anno, 99,90% del tick quality, profit loss 3,53, max drawdown sempre ancora molto contenuto 0,72, quindi sente il costo di ogni trade perché i 100 punti base sono tanti, però non lo sente dal punto di vista del drawdown. Direi che il risultato molto bene, è veramente un bot di qualità. Passiamo ora a fare un test ancora più importante e naturalmente chi fa test se ne intende. Passiamo su MetaTrader 5. Qual è la differenza tra MetaTrader 4 e MetaTrader 5? Che su MetaTrader 5 i costi di trading e lo spread sono già calcolati direttamente dal broker, quindi sono quelli reali. Attenzione, non vuol dire che i trade siano effettuati esattamente al 100% come i trade reali, perché c'è un'altra componente che noi adesso andremo a stressare. Quindi se le commissioni e lo spread e lo slippage sono già calcolate, noi andremo a stressare un'altra cosa. Fatemi impostare le date. Ecco qua, andremo a stressare la latenza, cioè il tempo che ci mette un ordine a passare dal nostro computer al computer del broker. Proviamo con 100 di latenza su 15 minuti. 100 di latenza vuol dire un decimo di secondo, 10 centesimi. In media un ordine per arrivare dall'Italia a Londra ci mette tra i 4 e i 6 centesimi di una connessione normale. Mamma mia, che crescita veramente interessante. Tick Story 100%. Ha quintuplicato, quasi quintuplicato il saldo, 1,74 di profit loss e il drawdown 1,37%. Veramente un ottimo risultato. Veramente un ottimo risultato, ma non mi basta, voglio stressarlo ancora di più e adesso faremo lo stress test mettendo ancora un ritardo superiore. Queste sono le impostazioni standard default, sono sempre le stesse. Metterò come ritardo addirittura 500 millisecondi, quindi mezzo secondo, neanche dall'Antartide all'Artide ci metto ormai mezzo secondo. Via il test, crescita veramente continua e questo è molto bene, non sente la latenza, con tutti i costi di mercato calcolati, quindi commissioni, spread e slippage. Con il 100% di storico ha quintuplicato il risultato con qualità del 100% dei tick, di nuovo 1,72 di profit loss e solo 1,42 di drawdown. Veramente, veramente serio, qualcosa veramente di interessante. Andiamo a fare un ultimo test, voglio farlo questa volta sui 30 minuti e passiamo direttamente alla latenza di 1000 millisecondi, cioè un secondo intero di ritardo su ogni singolo ordine mandato a mercato. Attenzione, un secondo di ritardo è tantissimo perché vuol dire che non solo gli ordini arrivano un secondo più tardi, ma anche gli stop loss, gli ordini di chiusura, i nuovi ordini di apertura, e parliamo di migliaia di ordini all'anno, al mese. Ecco qua la curva ancora molto in crescita, senza picchi a ribasso. Andiamo a vedere i risultati. 100% di qualità dei ticket, questa è la cosa molto importante. Anche qui ha quintuplicato il saldo, 1,89 di fattore di profitto e drawdown massimo solo l'1,61%. Io direi che veramente i risultati sono davvero interessanti. Bene, direi che posso affermare senza ombra di dubbio che Scipio Velox ha superato il test più duro possibile sul mercato, ha superato i back test, lo stress test in condizioni limite. E se queste condizioni estreme produce così, immaginate quanto può produrre in produzioni normali. Andate a verificare, scaricate la demo, è completamente gratuita, fate i vostri test e aggiornatela se l'avete già scaricata
perché ogni settimana ci sono dei piccoli aggiornamenti per togliere dei piccoli bug grafici. E adesso il bonus. Per tutti coloro che lo scaricano anche solo per provarlo e lasciano un commento sotto questo video, un commento sincero, fornirò gratuitamente i miei indicatori metrici di volatilità e di risultato intraday da utilizzare su MetaTrader 4 e MetaTrader 5, così da poter seguire l'andamento di qualsiasi bot, di qualsiasi grafico in tempo reale. Per altre info, ragazzi, sapete, sono sempre disponibile, contattatemi, i miei contatti sono al di sotto del video e con questo vi saluto al prossimo video. Ciao a tutti.